Una beffa finale a 5 minuti dal termine condanna il Matera alla quarta sconfitta stagionale, seconda tra le mura amiche, e taglia definitivamente fuori i biancazzurri da un già improbabile inserimento nella lotta per le primissime posizioni di classifica. Il punteggio finale di 2-1 premia forse eccessivamente la vice capolista sangiuseppese, scesa al 21 settembre con l'intento di strappare un risultato positivo ma senza correre eccessivi rischi. I campani, forti di un centrocampo ben registrato e manovriero, hanno puntato sul veloce contropiede per tenere sempre in allarme la retroguardia materana. I padroni di casa, chiamati a far gioco, hanno incontrato non poche difficoltà, soprattutto nel primo tempo, a portare serie minacce alla porta avversaria. Mister Raimondi ha dovuto fare a meno di Barone squalificato, utilizzando a tempo pieno Innella, che dal canto suo è parso completamente ristabilito. Ma le carenze maggiori il Matera le ha oggi evidenziate nella zona nevralgica del campo, dove né Filidoro, sostituito nella ripresa da Balestrieri, né Ferrante né Magliocca hanno saputo tenere il controllo della situazione. Lo stesso Caputo è risultato abbastanza spento ed evanescente, per cui alle due punte sono giunti pochi palloni giocabili. Di contro, la Sangiuseppese, apparso complesso ben quadrato ed autoritario, ha cercato di sfruttare al meglio gli spazi a disposizione e di sorprendere i materani in avvio di partita. Già al primo minuto gli ospiti vanno vicini al gol con Cerciello, che su cross da sinistra batte a volo cogliendo lo spigolo della traversa. Al 14° ancora i campani a rendersi minacciosi. Questa volta il cross è di Picardi, D'Agostino libero a centro area, manda alto da buona posizione. Il Matera stenta a ritrovarsi e si affaccia in area avversaria al 27° con Innella, che di testa non centra allo specchio della porta su cross di Ferrante. Lo stesso Ferrante, un minuto dopo, calcia di poco fuori una punizione dal limite. In avvio di ripresa la gara cambia volto, sono i biancazzurri a dare l'impressione di poter imporre il proprio gioco e dopo due tentativi di Innella, uno di testa al secondo, l'altro in semigirata a volo al 15°, i padroni di casa vanno in gol al 23° con un'azione da manuale. Innella lancia in profondità Pugliese, perfetto lo scatto e il cross della punta, efficace e vincente l'inserimento di Caputo che di testa insacca. La gioia e l'illusione di una svolta al campionato durano meno di 5 minuti. Su calcio di punizione battuto da Picardi la difesa materana appare immobile e lesto invece Esposito che batte Cimino. Il pareggio degli ospiti crea molta tensione in campo e sugli spalti, anche per una direzione di gara tutt'altro che ineccepibile. Il Matera cerca la vittoria, ma lo fa disordinatamente, denunciando molto nervosismo. Più calmi appaiono invece gli ospiti che, sempre in seguito a un calcio piazzato, sfruttano un altro errore difensivo e con Ruocco segnano il gol del forse insperato successo. Una sconfitta, come dicevamo, che elimina ormai senza scampo il Matera dalla lotta al vertice, e la sorte ha voluto che questo verdetto sia scaturito proprio quando a livello societario c'erano stati nei giorni scorsi delle significative schiarite che avevano ridestato un certo entusiasmo tra i tifosi oggi più calorosi del solito. Riteniamo tuttavia che il risultato odierno, per quanto negativo, non possa e non debba vanificare gli sforzi fatti e gli impegni assunti. È solo necessario ora programmare il futuro con chiarezza e realismo.